Il mio cliente vi vuole morti. Sarò rapido, da? Non ti renderò la vita facile. Ah, non vivrai così a lungo da usare quell'affare. La porta è chiusa e a voi resta poco da vivere. Solo un idiota. Poteva mettere qualcosa lì. Basterebbe un colpo secco per farvi fuori, ma il cliente paga anche per farvi soffrire. Magari la morte trasformerà anche voi in armi. Ok, acceleriamo un po'. Non male! È stato fin troppo facile. Aspettate a cantar vittoria. È stato meglio adesso. È mia! Il cliente sarà contento del terrore che provate. Premate, ragazzini. Va bene così. No, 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 no. Oh Oh Riuscirò a scobarmi Non avrete scampo La morte sta per arrivare A miete Per te è finita Non nel migliore dei modi Ora ho tutto quello che mi serve La morte sta per arrivare La morte sta per arrivare Con un bel buco in fronte Non ve ne accorgerete nemmeno Ti toglierò tutto Prima la vista e poi la vita Mi piace Sì Andiamo Non poteva andare altrimenti Ma mi aspettavo un po' di più No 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 Non poteva andare altrimenti Non poteva andare altrimenti Una giornata sfortunata Per voi No No Prima Sì Mera Precna Peccato non fosse abbastanza Grazie.